Coincidente con il progresso economico, almeno apparente, del nord. E concludo augurandomi che la bandiera rossa divenga un povero straccio sventolato dal più povero dei contadini meridionali. Forse per questo Carlo Salinari mi chiama, senza mezzi termini, senza appello, populista. Per chi conosce solo il tuo colore, bandiera rossa, tu devi realmente esistere perché lui esista. Chi era coperto di croste è coperto di piaghe. Il bracciante diventa mendicante. Il napoletano calabrese, il calabrese africano, l'analfabeta una bufala o un cane. Chi conosceva appena il tuo colore, bandiera rossa, sta per non conoscerti più, neanche coi sensi. Tu che già vanti tante glorie borghesi e operaie, ridiventa straccio il più povero di svento. Gli italiani. Il giudizio terribile che Pasolini dà degli italiani, soprattutto dal punto di vista morale. Le immagini sono potentemente espressionistiche, la leggerezza nell'uso dell'intelligenza, l'indifferenza agli orrori, anche i più tremendi, come il lager, la morte sotto tortura. Il poeta si contrappone con figura, come figura scheletrita, la cui voce non riesce ad alzarsi. Pasolini muore dolorosamente, forse per indignazione. L'intelligenza non avrà mai peso, mai, nel giudizio di questa pubblica opinione. Neppure sul sangue dei lager tu otterrai da uno dei milioni d'anime della nostra nazione un giudizio netto, interamente indignato. Irreale è ogni idea, irreale ogni passione di questo popolo ormai dissociato da secoli, la cui soave saggezza gli serve a vivere, non l'ha mai liberato. Mostrare la mia faccia, la mia magrezza, alzare la mia sola puerile voce non ha più senso. La viltà, avvezza a vedere morire nel modo più atroce gli altri, nella più strana indifferenza. Io muoio, e anche questo mi nuoce. Alla mia nazione, dalla religione del mio tempo, 1961. Fa parte della sezione Nuovi Epigrammi del 1958-1959. Sul settimanale comunista Vie Nuove del 1961, Pasolini ne precisa il contenuto. Il momento logico e il momento poetico in questo mio epigramma coesistono, intimamente e indissolubilmente fusi. La lettera dice sì. La mia patria è indegna di stima e merita di sprofondare nel suo mare. Ma il vero significato è che a essere indegna di stima, a meritare di sprofondare nel mare, è la borghesia reazionaria della mia patria, cioè la mia patria intesa come sede di una classe dominante, ben pensante, ipocrita e disumana. Venite pure sul centro, perché io sono costretto a leggere, però alzo la testa e guardo una macchina fotografica, se non abbiamo.
balcanico, non popolo antico, ma nazione vivente, ma nazione europea. E cosa sei? Terra di infanti, affamati, corrotti, governanti impiegati di agrari, prefetti codini, avvocatucci unti di brillantina e i piedi sporchi, funzionari liberali, carogne come gli zii bigotti, una caserma, un seminario, una spiaggia libera, un casino. Milioni di piccoli borghesi come milioni di porci pascolano sospingendosi sotto gli illesi palazzotti, tra case coloniali scrostate ormai come chiese. Proprio perché tu sei esistita, ora non esisti. Proprio perché fosti cosciente, sei incosciente. E solo perché sei cattolica, non puoi pensare che il tuo male è tutto male. Colpa di ogni male. Sprofonda in questo tuo bel mare. Libera il mondo. Supplica mia madre, poesia in forma di rosa, Garzanti, 1964. Qui ci siamo rifatti, diciamo, alla conferenza che ha fatto Massimo Ripercati un poco tempo fa a Palazzo Ducale. Riportiamo le parole pronunciate da Massimo Ripercati durante la conferenza tenuta a Genova il giorno 20 novembre 2015 a Palazzo Ducale. La divaricazione tra l'amore e il sesso che ha bruciato la vita di Pasolini ha origine nel rapporto con la madre. Pasolini amava la donna che non poteva possedere sessualmente perché su di lei cadeva l'interdetto dell'incesto. E poiché questo amore era insostituibile, doveva bruciare la pulsione sessuale senza amore nel mondo, ciecamente, compulsivamente, fino alla morte. Per questo è dannata la solitudine, la vita che mi è data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpi senza anima. Perché l'anima è in te, sei tu. Ma tu sei mia madre e il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo. Ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico, non voler morire. Sono qui, solo, con te, in un futuro aprile. A
Ali dagli occhi azzurri, uno dei tanti figli di figli, scenderà da Algeri su navi a vela e a remi. Saranno con lui migliaia di uomini, coi corpicini e gli occhi di poveri cani dei padri, sulle barche varate nei regni della fame. Porteranno con sé i bambini e il pane e il formaggio nelle carte gialle del lunedì di Pasqua. Porteranno le nonne e gli asini sulle trireni rubate ai porti coloniali. Sbarcheranno a Crotone o a Palmi, a milioni, vestiti di stracci asiatici e di camicie americane. Subito i calabresi diranno, come da malandrini a malandrini, ecco i vecchi fratelli, coi figli e il pane e il formaggio. Da Crotone o Palmi saliranno a Napoli, e da lì a Barcellona, a Salonicco e a Marsiglia, nelle città della malavita. Anime e angeli, topi e pidocchi, col germe della storia antica, voleranno davanti alle villaie. Essi sempre umili, essi sempre deboli, essi sempre timidi, essi sempre infimi, essi sempre colpevoli, essi sempre sudditi, essi sempre piccoli, essi che non vollero mai sapere, essi che ebbero occhi solo per implorare, essi che vissero come assassini sottoterra, essi che vissero come banditi in fondo al mare, essi che vissero come pazzi in mezzo al cielo, essi che si costruirono leggi fuori dalla legge, essi che si adattarono a un mondo sotto il mondo, essi che credettero in un Dio servo di Dio, essi che cantavano i massacri dei re, essi che ballavano le guerre borghesi, essi che pregavano le lotte operaie. Deponendo l'onestà delle religioni contadine, dimenticando l'onore della malavita, tradendo il candore dei popoli barbari, dietro ai loro alì dagli occhi azzurri, usciranno da sotto la terra per uccidere, usciranno dal fondo del mare per aggredire, scenderanno dall'alto del cielo per derubare, e prima di giungere a Parigi per insegnare la gioia di vivere, prima di giungere a Londra per insegnare a essere liberi, prima di giungere a New York per insegnare come si è fratelli, distruggeranno Roma e sulle sue rovine deporranno il germe della storia antica. Poi, col Papa e ogni sacramento, andranno su come zingari verso nord-ovest, con le bandiere rosse di Trotsky, al vento. Che non ci sia anche il saluto, diciamo, della giovane donna.